Permettimi di presentarmi alla mia gruppa. Prendi questo! Ora c'hai fatto la razione! Tu piccolo! Morirai! Sì, non c'è nessuno! Non c'è nessuno! È più difficile! Sì, non c'è nessuno! Sì, non c'è nessuno! Ora mi sono stanca Facciamola finita I miei gemelli sono fantastici Facciamola finita Facciamola finita Facciamola finita Facciamola finita Facciamola finita E' tardi per darti il preavviso? Sì, ci licenziamo La città è già morta ormai Vi ho venduti tutti Jack, credo che dovremmo andare da qualche altra parte E subito anche Neslin? Andiamocene Ragazzi, trovate mio padre Io porterò il cuore di Mara a Kire Mi spiace se sia arrivati a questo E' tardi per la città E' tardi per la città E' tardi per la città